Oggi stiamo irgengacini affascinama dinei,鹤立Gene. En general gruas traduce una gru in mezzo ai polli. Immagine una graziosa gru che scrotha ed eleganda in mezzo a bromi comuni galline. Questo modo di dire viene usato per descrivere qualcuno che si distingue dalla massa per le sue qualità o talenti eccezionali. L'origine di questo modo di dire risale all'antica Cina, dove le gru erano spesso mostrare nobiltà e grazia. I malascini dat weltibiguet tu inturidhi dovevano mastodzes gru growth tra un gruppo grilline. Questa tara visiva recupera magnificamente l'essenza di una persona distinta e strua. Quindi la prossima volta che qualcuno si distingue davvero, è dire Derek Gregory Polly o Hurt D.